Andiamo, pronta sul set. Ciao amici, per me non c'è stato bisogno di controfigure, ma per la piccola Fuffi, sì. Il sorriso, fatti già trovare che il sorriso è pronto. Lei sta aprendo praticamente l'accordo. Fuff power! Fuff power! E te chiuderai con il cattolino traccio. Uno, due… Fuff power! Impossibile resistere. Ok, stop. Fuff power! Grazie a tutti.